Grazie a tutti. Ma con lei non l'ha fatta. L'abbiamo fatto la braccia. E' che io mi sentivo alto. Ora mi sento un pochettino più in difficoltà. Complimenti veramente, Piano Roberto. Con te ha vinto la parola. Stavoremmo che facessi la parola. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.